Il Milazzo non si ferma più al Marco Salmeri, arriva la terza vittoria consecutiva, un altro 1-0 questa volta ai danni del Paternò che conferma la squadra di Gaetano Catalano in piena bagarre playoff a sole 4 lunghezze dal capolista Savoia. La partita si accende subito, i rossoblù spingono forte, Moschella sfiora il palo dopo una rimessa laterale di Franchina, poi Corso impegna Branduani con un destro velenoso da fuori. Il Paternò prova a reagire con un Boulaia che per poco non trova l'angolino con un diagonale insidioso e con un Jungling che costringe Mileto a una risposta attenta sul primo palo. Il Milazzo però non arretra, Curiale di testa dagli sviluppi di angolo va vicino al vantaggio. Stessa sorte per la Spada che non c'entra lo specchio, sempre su azione da corner. Nella ripresa i mamertini aumentano la pressione, dopo il tentativo di La Spada, bloccato centralmente dal portiere, i mamertini passano al 59esimo quando Corso carica il destro dal limite e fulmina Branduani facendo esplodere di gioia il pubblico rossoblù. Prima rete in campionato per lui e 1-0 Milazzo. Sulle ali dell'entusiasmo i padroni di casa reclamano anche un rigore per un contatto sulla Spada, ma l'arbitro lascia correre. Nel finale il Milazzo tenta di chiuderla senza però cambiare il risultato. Al triplice fischio e tripudio sugli spalti i mamertini centrano così la quinta vittoria interna, la settima totale in campionato. La squadra sale a quota 24 punti al fianco di Nisse e Sambiase pienamente in corsa per i playoff. Situazione opposta per il Paternò che resta penultimo a 9 punti, 2 in più dell'ultima posizione occupata dal Messina.